... ... ... ... ... PAPERI! ... ... ... ... Penso che si possa decretare il vincitore Ho sbaglio È in paranoia Non ti sentiamo No, gli ha appena salita la raglia di speed Può essere Può essere No, non ti sentiamo di base Devi mettere il microfono Serve il microfono C'è l'ingranaggino cam mic Scegli il tuo microfono Parla con il linguaggio dei segni bro L'Alice Brother Pronto Il microfono non fa parte della tua realtà Vai su cam e mic Poi vai su appunto audio Grazie che ringrazio Va bene Passiamo parola Purtroppo Luca non sta mandando i link Luca devi mandare i link Perché se no non entra gente So che c'è gente che vuole entrare Farai soldi ma per merito Già già strane Ora Ci arriverai in cima Grazie Grazie veramente Prego Questo è quello che mi succede qualche volta Quando appunto ricevo delle Belle notizie Andrò non mi è morito in perda io Oh Ragazzi Siate educati Perché l'educazione è la prima arma Per vincere Ma Matteo lo vedo abbastanza agitato Non so perché No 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 Ma che Ma che no Se un po' me lo immagino il perché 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 No no Non è giusto che lo dica io Ok Possiamo andare Diciamo Andiamo avanti Quando se la sentirà Lo dirà C'è un piccolo dissing No no Gli esadrizzati Gli esadrizzati i capelli Matteo No diciamo che il tavolo Si alza Ma non lo definirei No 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 Non è dissing Eh Cosa Eh No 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 Anche io Io essendo storto Mi vedo storto Però No Non l'avevo mai notato così tanto Vabbè No dai veramente Mi sembra troppo Dan Mi sembra veramente troppo No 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 Sento l'elettricità La sento Cazzo E se avvicino il dito Allo schermo Ancora di più Tocca lo schermo E vai dietro Con la sedia Si è fatto male Cazzo Rubino Come stai Eeeh Con la Quasi elettronica Ok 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 Io Io C'è bene Ciao Ma che cazzo L'ingresso è Ciao Come stai Tutto a posto Ma no Ma dalle del Tutto a posto Grazie E tu Un po' di Valerio Ma Ma le sei io Sono andato a prendere il pane Qui ero sette Buone Hai visto come si è bloccato Rubino Sì Ha fatto Shdang Rubino Che è successo? Ho sentito un rumore metallico Shdang Ma solo tu lo vedi Lo vedi bloccato? Sì Lo vedi bloccato? No Cioè Sì Ah Quindi No Pensavo fosse un problema mio De computer De connessione Scusami Ma vabbè Comunque Mi sa che è esploso tutto È esploso tutto Comunque Non ti preoccupare Non ti preoccupare Tranquilla Non ti preoccupare Sei agitata? Comunque Tu hai detto che non fai più TikTok Lo fai da Cioè Insomma Lo facevi In tutto questo tempo Che hai fatto oltre Cioè Se non hai più fatto TikTok Cosa hai fatto? Scuola? Scuola? Sì Matteo Viaggio astrale Ora Però adesso dai Sto riprendendo E' il più bello Madonna Madonna Ma è incredibile E' il più bello E' il più bello Di troppo Che zio Sembra un pesce Un pesce Esci Esci dal viaggio Che botta Che noioso Un'ospezione che ti ricordi? Qual'è la parte più divertente Che ti ricordi Di Green Boat? Green Boat Il Freestyle Il Freestyle Il Freestyle Ah il Freestyle Con chi? Con chi? Il Freestyle Con chi entra? Due ragazzi Che in questo momento Non stanno facendo soffiare Valeria E Valeria in questo momento Non soffia Cioè stai saltellando così Tra l'età Tanto poco Tanto poco Venti No Jody Spera che Valeria Possa essere gelosa Lui lo brama In questo momento Jody Se la sta bramando Dovantanove Questa gelosia No No Come si fa Di andare virali Su TikTok? Non lo so Devi mostrare le tette Non lo so Come si diventa Di Green Non lo so Ehi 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 Davide Rubino Ti scopa la tipa E nemmeno t'accorgi Ehi Ehi Quegli occhiali sono morbidi Ehi Ehi Ti scopa la tipa E nemmeno t'accorgi Ehi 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 Te la scopa E nemmeno te ne accorgi Ehi Ehi Quegli occhiali Ehi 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 Valerio Valerio Su chiami il cazzo Sei serio Cazzo mi copi Forma Dove cazzo vuoi andare Coglione Ti faccio sto freestyle Ti distruggo Guardo la tua tipa E dopo un masturbo Il mio cazzo Perché voglio che sa di burro Sono Buratti Su sta bar Sai entro Te lo dico Sai che sto vincendo Valerio Fai tik tok Del cazzo Prendi bocca Tutto il mio cazzo Nelle rime Non sono mai stato forte Te lo dico Ti riempio di botte Facciamo un incontro Sappiamo che Se siamo in tre Io vado in top ten Tu vai zero Te lo dico Sono bravo Il mio conto Ha tanti zeri Il tuo zero In queste barre Sai che me la meno Sono bravo Ma non sono bravo Perché sono vero In queste rime Sono forte Ma non faccio Te lo dico Sono bravo Perché vado in questo Intrallazzo Te lo dico Questo freestyle È già finito Valerio Mazzein Culo vuoi un dito Minimo Il po' si Nooo Ne 10.000 Mi lo so Scusate Ma c'è mia sorella Perché sta ascoltando La ridendo Ma volevo dire Anche lei La salutiamo Ah come la vedete La salutare Sì è qui Le Green Angels Ciao Non mi hai nominato Ma hai detto esattamente Le cose che facevo io Adesso E allora c'è la quota di paia Ma hai detto esattamente Le cose che facevo io Sono l'unica Che le fai in Italia Ma la finiamo Ma allora C'è anche l'America Parliamo italiano Non parliamo italiano Io ho detto in America Non in Italia Ho parlato di streamer Gli americani Se ti sei sentita Tirata in ballo Non è colpa mia Perché non è quella Ma sarà distrutta sta roba No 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 Andiamo a fare una rapina Andiamo a raggiungere la pistola Eee cazzo Però But Mah ma tutto No ma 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 da che No Dove Ma chee? Ma che sta in Sai Ma che cazzo spellara Ma chi? Ma chi? Ma chi siete? Oh Ma chi siete? Oh ma in alto Chi siete? Non ci siamo schiantati qua fuori Siete mani Non abbiamo fatto posto Allora vedi che vieni dalla mia parte Vedi che la tua amica Valerione ascoltami perché la clip di tiktok Del mio mio amico Valerione ascoltami perché Mi trombe dai zoe Adesso andiamo avanti Tanto non so che volevo andare a finirla Lo sapevo che ci voleva andare a finire Io te l'ho anticipato Ciao